quindi oggi vi porto in una giornata con me. Non so se nel titolo ho messo una giornata da yogi, ma cosa intendo come yogi? Una persona che fa yoga può essere, ma non è lo yoga che voi pensate. Yoga è semplicemente dal sanscrito la parola unione, quindi qualcuno che ha deciso di non credere in niente, perché se credi in qualcosa vuol dire che è qualcosa che non sai, sia che credi che non credi, e quindi è una persona che accetta semplicemente di non sapere. Se accetti di non sapere, inizi un tuo percorso interiore in cui cerchi. Quando cerchi, hai tutte le porte aperte per vedere nuove esperienze, per capire e rimanere aperto a nuove esperienze, cose che ti possono accadere. Quindi il mio percorso interiore è iniziato ormai molti anni fa ed è parte integrante di tutta la mia giornata. È vero lavoro, mi prendo cura anche di me stesso sia a livello esteriore sia a livello interiore, ma lo yoga è una bella parte della mia giornata, quindi essere passato da indossatore, da Mr. World Italia o quello che è, e quindi prendermi cura totalmente della mia parte esteriore come cosa principale, a invece prendermi cura di me da un punto di vista interiore come focus e avere i social come cosa secondaria, pensavo che magari potesse essere un qualcosa di carino da condividere. Ovviamente per prima cosa che cosa succede? La mattina di solito mi alzo, cerco di alzarmi presto, non è sempre fattibile perché mi piace lavorare di notte, mi piace il momento notturno in cui c'è veramente tranquillità e mi piace avere quell'attimo per me, quindi tendenzialmente cerco di alzarmi abbastanza presto, ma non sempre ce la faccio, in questo periodo sto cercando di riprendere questa cosa. Mi alzo, cerco di non toccare il telefono, anzi non posso toccare il telefono perché ho questo sistema sul telefono, quest'app che mi impedisce di aprire i social media entro le prime ore da quando mi sono alzato, cosa molto utile, vi consiglio di dare un'occhiata anche a questa cosa. Quindi cosa faccio? Non posso usare il telefono, non posso fare niente, mi alzo, vado in bagno e faccio la mia prima routine che è la skincare unita oil pulling. Oil pulling è una tecnica ayurvedica che serve per depurare e anche aiuta molto con l'igiene orale, è un detox naturale, quindi prendo l'olio di cocco, lo metto in bocca e lo tengo lì per 10-20 minuti. In quei 10-20 minuti che cosa faccio? Mi faccio la mia skincare mattutina, metto tutto il necessario, compreso l'SPF, quindi la crema solare per il viso indipendentemente che io vada fuori o meno durante il giorno, perché ricordatevi che la luce e i raggi UV entrano comunque anche dalle finestre, anche se state in casa e anche se è nuvoloso. E faccio journaling. Quindi sul mio telefono ho 3 app per journaling. Journaling vuol dire prendersi, diciamo, un po' di introspezione, fare un po' di introspezione alla mattina per vari motivi. Ho 2 esercizi di gratitudine, quindi 2 app che mi fanno semplicemente delle domande, per cosa sei grato, quali sono le tue intenzioni oggi, è un po' una cosa semplice. E poi uno che è un po' più un diario, quindi c'è un marcatore del mio mood, del mio stato del giorno, come mi sento oggi e anche che cosa voglio celebrare oggi per ricordarmi che ogni giorno c'è un motivo per celebrare qualcosa, quindi mi setto un po' nel mood giusto la mattina, e uno che invece è proprio un vero diario per ricordarmi poi le cose che faccio. Ormai è più di 9 anni che lo faccio, 10 anni, e quindi è bello tornare indietro ogni tanto, rivedere le foto, ogni giorno metto le foto e quello che ho fatto il giorno prima. E poi faccio Duolingo, quindi sto studiando giapponese, quindi è il mio primo esercizio di giapponese. Finito quello inizia la mia routine di yoga. Quindi io so che se alla mattina voglio, non so, partire da casa alle 10 di mattina, so che mi ci vogliono almeno un paio d'ore prima di partire per fare tutte le mie cose, perché ho circa questi 15-20 minuti in bagno tra skincare e tutto, e poi yoga ho circa un'oretta. Perché? Perché faccio prima un po' di esercizi di Hatha Yoga, quindi un esercizio chiamato Surya Shakti. Il saluto al sole è una delle tecniche che ho imparato sempre in India quando sono stato per Isha Foundation nel corso di Shunya Intensive. Ho imparato Surya Shakti, poi faccio degli esercizi asanas preparatori. Dopo gli esercizi preparatori, circa 10-15 minuti, faccio un Kriya Yoga, che è un tipo di pranayama, quindi esercizi respiratori non solo per il benessere fisico ma anche il benessere mentale e anche un po' per la questione energetica da un punto di vista spirituale. Quindi sono circa 20 minuti di Shakti Chalana Kriya e dopo ho la mia meditazione, quindi circa 20 minuti, 21 minuti di Shambhavi Mahamudra Kriya, quindi è tutto compreso un'oretta praticamente di yoga, tra preparazione e tutto. Alla fine circa un'oretta. Finita quell'ora lì, che cosa faccio? Vado a mangiare, quindi faccio colazione, mi mangio i miei pancake proteici, cerco di inserire delle proteine almeno in ogni pasto, e ho trovato che questi pancake, a me piace il dolce alla mattina, sono un po' una via di mezzo buona per rimanere in forma e anche qualcosa che mi piace, ecco, quindi sembra un cheat meal ma a livello di gusto, ma in realtà ha delle proprietà abbastanza buone. Come yogi dovrei mangiare
verdure, quindi vegetariano o comunque vegano. Sto cercando di inserire sempre di più plant-based. Io ho avuto dei problemi in passato con le verdure, ma cerco pian piano di inserirlo. Non sempre riesco a farlo, anzi molto spesso no, ma piano piano ci sto lavorando. Però almeno comunque cerco di mantenere una dieta e un allenamento fatti nel modo corretto, alla Brian Johnson o comunque routine che ho imparato anche grazie a un nutrizionista e a un personal trainer. Molto spesso anche non mangio, dipende dal giorno, ma ci sono dei giorni in cui c'è proprio un digiuno, un Ekadashi si chiama nel mondo dello yoga, in cui guardi un po' il calendario lunare e ci sono dei giorni in cui il tuo corpo dovrebbe proprio prendersi un attimo di pausa dalla digestione. Sono circa 2-3 volte al mese, questi Purna Ekadashi, e quei giorni lì faccio un digiuno, quindi fino a cena non mangio. Quindi tendenzialmente è già un digiuno intermittente, un po' perché comunque aspetto un paio d'ore prima di mangiare dopo che mi sono alzato, però quei giorni in cui faccio proprio l'Ekadashi non mangio fino a cena. Durante la colazione o mi guardo dei video YouTube, a me piace tantissimo YouTube, è una delle piattaforme in cui imparo meglio, non ho ancora aperto i social praticamente, quindi YouTube è la piattaforma che guardo di più, oppure mi faccio dei corsi, quindi tendenzialmente faccio il corso di giapponese, utilizzo sia un'app per imparare i vocaboli e una di grammatica tutti i giorni, tranne il weekend in cui mi prendo un po' più di tempo libero. Poi quando ho finito colazione rimango un po' lì perché comunque non voglio alzarmi subito dal tavolo con la pancia piena e mi metto un po' a rispondere alle mail, a guardare un po' di cose, a rispondere ai messaggi e a postare, quindi è il momento in cui mi metto su TikTok, Instagram, YouTube, tutte le mie piattaforme a postare il mio contenuto del giorno. Torno su in camera, mi prendo i miei integratori, quindi prendo tutti gli integratori, mi lavo i denti, faccio tutto quello che devo fare, finisco la stanza, la metto a posto, mi preparo, continuo a lavorare, quindi in quel momento lì dipende dal giorno, ci sono dei giorni in cui devo preparare le idee per i video, giorni in cui li devo editare, giorni in cui li devo fare, quindi dipende veramente dal giorno, ma tendenzialmente finisco di fare un po' le mie cose e arriva verso già l'ora di pranzo. Prima di fare pranzo ho un altro tipo di yoga che si chiama Shunya Meditation, anche questo è da imparare tramite un corso che si fa, è un tipo di meditazione che si fa 2 volte al giorno prima dei pasti, quindi in momenti particolari tendenzialmente in cui sei già un po' stanco, momenti in cui sei quasi affamato, quindi in un momento particolare faccio quello e poi mangio, pranzo e poi arriva l'allenamento. Durante la settimana mi alleno tutti i giorni un po' meno, giorni un po' di più, faccio 4 volte a settimana palestra e il weekend faccio altri tipi di esercizi, di solito esercizi posturali, Wim Hof, sempre Hatha Yoga, oppure faccio camminate, corse, altri sport, esercizi di ballo, qualsiasi cosa, cerco di tenere anche un po' aperto in modo da non stufarmi, anche corpo libero, salto alla corda, qualsiasi cosa. Arrivo a casa, mi faccio la doccia da questa cosa, 2 volte a settimana con tutti i capelli compresi, quindi la doccia più lunga, con peli, tutta la questione grooming, e invece gli altri giorni della settimana normale, quindi solo corpo. Se volete la mia shower routine completa è una cosa un po' lunga, quindi ve la lascio in descrizione in un video separato. La cosa che può farvi magari comodo in questo video è sapere che le docce le finisco sempre come doccia fredda, quindi inserisco comunque un po' di metodo Wim Hof in ogni giornata quasi. Ha dei benefici di qualsiasi tipo, sia da un punto di vista mentale, ti spinge un po' fuori dalla comfort zone, ma anche da un punto di vista fisico e energetico, perché ti dà un sacco di energia a uscire dall'acqua fredda. E poi finisco di fare le mie cose, so da fare i video, faccio un bel po' di cosine e poi arriva ora di cena. Faccio sempre shunya e poi ceno. Cerco di cenare il prima possibile, 7 e mezza se possibile, in modo tale da avere più tempo per digerire prima di andare a letto. Poi finisco le mie cose, dipende dal giorno, a volte mi esercito anche con la chitarra, a volte mi esercito con il canto, a volte ho dei corsi da fare, a volte ho esercizi posturali anche per la mascella, per la faccia, a volte incontro delle persone oppure ho delle chiamate, dei corsi particolari che sto facendo, ultimamente sto studiando anche storia dell'arte. E poi inizia la mia wind down routine, quindi inizio pian piano a calmarmi, a smettere di usare i social, a smettere di fare tutte le mie cose, inizio pian piano magari anche se ho voglia di guardarmi un paio di video mentre faccio qualcosa, lo faccio volentieri, anche in palestra di solito mi ascolto podcast oppure guardo video, inizio pian piano a rilassarmi, metto le luci rosse nella stanza, accendo il purificatore dell'aria per prepararmi a dormire. Ci sono dei massaggi che fa dei gadget che utilizzo per il massaggio alla testa, per la questione dei capelli, oppure c'è il massaggiatore, ho comprato la Theragun Mini per massaggiarmi, per rilassarmi prima di andare a letto, gli occhiali arancioni, sempre per impedire alle luci blu di entrare, di rovinare un po' il sonno. Vado a lavarmi, ancora skincare, finisco le ultime cose, poi metto la sveglia
e leggo. Prima di dormire tendenzialmente dormivo appena alzato, ma ultimamente noto che è un ottimo esercizio per rilassarsi prima di andare a letto e quindi invece semplicemente l'ho messo alla sera come ultima cosa, quindi ho quella mezz'oretta in cui non uso il telefono, è già messo via con la sveglia e tutto, gli aggiornamenti fatti, e leggo, così almeno so che non sarò distratto da schermi e altre cose, leggo fino a che a un certo punto mi addormento e basta. E poi il giorno dopo ripetere. Il weekend è un po' più rilassante di solito, ma questo è quello che faccio durante le mie giornate basi. Poi ovviamente sono giorni un po' diversi, giorni un po' di più, spesso giro, ho degli eventi da fare in giro, delle cose da fare ovviamente, giorni in cui lavoro un po' di più, giorni in cui lavoro un po' di meno, ma tendenzialmente questa è la mia routine tipo, ecco, stando a casa. Quindi ecco qua ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto, fatemi sapere cosa ne pensate, ci vediamo al prossimo video.